Eccoci qua, perché oggi recensiremo questa centrale elettrica portatile. Oggi volevo testare questo prodotto. Come potremmo vedere è un prodotto davvero valido, perché io già l'ho provato, adesso ve l'ho impacchettato per farvi vedere il video completo. Quindi andiamo a vedere che cosa abbiamo qui. Allora, senza che vi faccio vedere tutto lo spacchettamento, io ve lo preparo subito qua. 3, 2, 1. Eccolo qua, ce l'abbiamo esattamente qui. Lui pesa penso 12 kg, però devo dire che è davvero costruito bene perché è molto compatto. Questa la togliamo così non ci dà fastidio, e riceveremo il cavo per caricarlo, ovviamente se non possediamo dei pannelli solari, oppure la ricarica da auto, quindi se vogliamo portarcelo in giro in auto oppure in camper oppure in furgone, che abbiamo bisogno di fare dei lavori con questo, possiamo caricarlo direttamente dallo spinotto. Poi abbiamo un altro spinotto per collegarlo ai pannelli solari, perché questo qua può essere collegato ai pannelli solari, alla carica da casa, carica da auto, quindi è un multiuso. Ha 1200 watt di inverter con uno spunto di 2400, quindi può girare praticamente quasi tutto. Poi abbiamo, vi faccio vedere subito qua, queste prese. Allora, qua abbiamo prese per il 3 ampere 12 volt, quindi abbiamo per l'alimentare dei motori, quindi come vedete qua c'è un pulsante, oppure possiamo metterci un accendisigari qui, qua, o collegare qualsiasi cosa che funzioni con un accendisigari. Poi abbiamo qui due porte USB, ok, poi due porte quattro porte USB-C, quindi possiamo collegare i nostri telefoni, i nostri smartphone, e abbiamo qua anche una luce, anche una luce di supporto, perché questa qua lampeggia pure. Quindi andiamo ad accendere, vediamo un po', teniamo premuto per l'accensione. Io adesso l'ho caricato, ve lo dico, infatti ci troviamo 100% di batteria. Questo vi farà vedere il 100% della batteria. Quanto rimane di scaricamento? Qua sopra nella parte input troveremo, adesso è 0, ma input significa quanto corrente sta assorbendo lui, quindi la ricarica. Sotto quanta carica o quanta energia sta inviando. Ma adesso noi andiamo a fare una prova, anzi prima di tutto vi faccio vedere questo, che è anche una cosa in più. Teniamo premuto, vedete, così e si spegne, una luce di emergenza. Nella parte destra vediamo che abbiamo l'output. Qua sarebbe uno scompartimento dove andiamo ad aprire e abbiamo le nostre prese, quindi da qui possiamo collegare le nostre sciuco o diciamo le spine a 3 da quest'altro lato, perché da quest'altro lato abbiamo quest'altra porticina che, se andiamo ad aprire, qua troveremo appunto l'ingresso per collegarlo alla nostra corrente di casa o in qualsiasi posto. Troviamo una presa, ovviamente. Poi da questo lato qui troviamo per caricare attraverso i pannelli solari, oppure attraverso questo qua che vi ho fatto vedere prima, molto semplice, molto utile. Poi di qua abbiamo due ventole, anche di qua 1 e 2 ventole per raffreddare l'inverter che ha all'interno. Un inverter molto potente. Perché posso dire molto potente? Perché io l'ho già provato, infatti vi faccio vedere in questa clip. Ecco, sto facendo un test. Allora abbiamo 19 minuti a 200 gradi, sta girando il pollo collegato a questo, e devo dire che sta assorbendo il massimo della potenza a 1200, 31 minuti di rimanenza di carica, però è interessante. Adesso facciamo sto test e vediamo cosa succede. Ma che bontà!
Eccolo. Devo dire che siamo arrivati al 45%, mancano vabbè 13 ore, adesso a zero certo. 45%, ha consumato 55% della sua batteria, quindi un po' più della metà, ma ha retto 20 minuti a 200 gradi una friggitrice ad aria. Devo dire che sono molto soddisfatto. Ma adesso mi mangio la carne. Ebbene, come avete visto, sicuramente con questo ci potrete cucinare e veramente fare qualsiasi cosa, anche perché io ho usato la massima potenza in quella friggitrice ad aria, 200 gradi, 20 minuti, e lui ha consumato la metà della sua batteria, delle sue performance, e quindi volendo lui riesce tranquillamente a tenere un pranzo e una cena, per dire. Ma adesso facciamo in modo pratico, vediamo quando attacchiamo qua qualcosa cosa succede. Andiamo a prendere. Perfetto, vedete qua ho la mia macchinetta dell'espresso elettrica. Se volete anche questa, qua sotto trovate il link in descrizione se vi interessa la caffettiera. Sono molto contento. Quindi andiamo ad attivare. Adesso così sta per fare il caffè, quindi sta dicendo che 500 watt sta uscendo lui, 500 watt per fare il caffè. Andiamo a vedere quando finisce di fare il caffettino. Ok, ci siamo quasi, qua stiamo in registrazione, ma sto vedendo in diretta che ci stiamo facendo il caffè. Vediamo qua come siamo messi. Siamo sempre a 500, ogni tanto fa dei picchi di 500 perché probabilmente scalda l'acqua. Però ecco, vedete, possiamo vedere qua, lui sta facendo il caffè, vediamo, sì c'è, e non pensate che sia sporca, ma è solo perché questa è la trasparente e quindi prende il colore del caffè, quindi non è sporca, è pulita. Ebbene sì, mentre io mi vado a versare il mio caffettino fatto con la mia centrale, io questo me lo godo, però devo dire che è un accessorio davvero pazzesco, perché io avevo le batterie al piombo e non erano così performanti, mi si scaricava molto in fretta, ma questo qui ha le batterie LiFe Po 4, quindi con queste possiamo avere un'energia, una scarica molto più amplia, e poi ha 3000 cicli di vita. L'azienda che me l'ha dato te lo garantisce per 3 anni questo qua, quindi davvero fantastico, sono molto contento. Mi raccomando, rimanete sintonizzati, e farò altri video al riguardo perché insieme a un mio amico che è un vero elettricista faremo un video dove scaricheremo completamente questo centrale, lo manderemo all'estremo, vogliamo vedere quanto riesce a resistere. Quindi seguitemi, rimanete sintonizzati e ci vediamo al prossimo video. Ciao! This power station is well built. It's a 1500 volt capacity. Here are 6 USB ports and 6 AC outlets. One power cord connector for wall outlets and one car socket connector. Ventilation on the side. Some manufacturer's information at the back. It looks really sturdy and sleek. I want to compare this unit to 2 other power stations I have. So one is the Anker power station. They have very similar build quality. The other one is Engine Star power station.
So these two I have been using at home and for work. I bought this VDL product more for devices that require more power output. So let's test them with a water kettle first. Let's first see if the Anker can power the water kettle. No, it didn't work. Second, let's try the engine start. It also has a very low power output. So both the Anker and the engine start won't be suitable for this application. They have no problem with charging phones or laptops. Yeah, but for this power kettle, they just don't work. So now let's try the VDL. Okay, so there's some stabilizing period. So after stabilization, it has the output voltage around 1300 volt, which is sufficient to power the water kettle and boil some water. One reason I bought this unit is to use in my workshop for some tools. So now I'm trying to power a heat gun. Let's see. It runs continuously without any issue. Now I'm doing the same test with the Anker power station. It's now running continuously. Now I'm doing the same test for the engine start. It also works. Now let's try the charging speed of each unit. First, let's start with the Anker. The input is around 60 volt. Based on my experience, to fully charge the Anker unit, it takes about 3 to 4 hours. On the VDL Amazon website, it shows it fully charges the units within 2 hours using a wall outlet. So when I bought the unit, it was about 50% charge, and it did take about 1 hour to fully charge the unit. So now it shows the input is between 10 to 20 volt.
Now it jumps to 700 volt, so it took about 30 seconds to jump to the full speed. Last is engine start. So this is slow unit. It takes about 7 to 8 hours to fully charge the unit. Overall, I will give VDL a good recommendation. It's well built, large capacity, less than $700, and it's very cost effective. Voilà, aujourd'hui on va tester la station solaire de chez VDL Power HS 1200, qui arrive dans un carton bien emballé. La voilà de face, elle est éteinte. Et vous allez voir aussi son écran à cristaux liquides. Voilà, il y a beaucoup d'indications et c'est livré avec un manuel. Alors, détaillons l'écran. En haut à droite, les watts qui rentrent, en bas les watts qui sortent, au centre combien il reste de pourcentage d'énergie et ici la durée. Alors détaillons un peu la face avant où il n'y a donc que des sorties. Ici une sortie 12 volts avec deux petits jacks. Au centre nous avons des sorties USB. Donc deux sorties USB-A et des Power Delivery 20 watts, il y en a trois, ainsi qu'une Power Delivery 100 watts pour charger un ordinateur portable par exemple. Voilà, en dessous ces ports USB, un petit bouton d'alimentation à enclencher. Enfin, sur la droite, le bouton de mise en service général et une lumière à LED qui éclaire très bien. À présent, sur la partie gauche, on retrouve une trappe avec les inputs, donc ce qu'on peut brancher pour alimenter la pile, la recharger. Entre autres, une prise de courant, 700 watts maxi, et une prise Anderson pour alimenter par des panneaux solaires ou par la prise 12 volts de la voiture. Alors, du côté droit maintenant, on a une autre trappe pour donc les sorties. On va y retrouver donc deux prises de 120 volts pour alimenter donc deux appareils, en tout cas avec un maximum en pic de 1200 watts. Passons maintenant à des tests. Voilà, premier test de la station solaire VDL Power HS 1200 pour 1200 watts. Ce premier test, on vérifie qu'en étant branché sur le secteur, la station solaire se recharge correctement. Et en effet, on
700 watts en entrée. Aucun bruit. Pas de bruit de ventilateur. Très bien pour ce premier test. Testons à présent la recharge avec un panneau solaire de la marque VDL Power, un panneau 200 watts. Voilà donc l'installation avec le panneau solaire, une liaison avec des prises MC4. Le panneau est somme toute assez grand. Voilà. Et voilà donc 200, un peu plus de 200 watts fournis par le panneau. 204 watts exactement. Très bonne performance. Je recommande. Voilà pour les tests. Merci d'avoir suivi cette vidéo. Bonne journée à tous. Il va s'éteindre, il est à 0. Tu vas voir. Non, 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 n'arrête pas. La massima sicurezza e anche la massima possibilità per i tanti napoletani, ma anche per i tantissimi turisti di potersi esprimere e per poter godere questo momento particolare. È chiaro che dobbiamo arrivare prima alla vittoria sportiva, però ci siamo veramente vicini, la città è piena di gente, è piena di gioia e ci auguriamo che questo sia un messaggio positivo che in un momento complessivo di difficoltà mondiale e nazionale parta da Napoli per andare a tutti i nostri concittadini, ma anche per le tante persone del mondo che sono alle prese con problemi, guerre, difficoltà, ma la gioia aiuta a superare le difficoltà. Quante persone sono attese in città per domani? Il n'y a plus rien.